collaborazione con Mario Moretti, uno dei più grossi artisti secondo me di Pordenone del XX secolo. Questa collaborazione è nata negli anni 90, volevamo dare una veste nuova alla grappa e lui ha creato per noi alcune ceramiche d'artista. È nata così la collezione delle grappe d'artista che successivamente hanno visto la partecipazione e la collaborazione di grossi artisti come Celiberti, Nane Zavagno ed altri. Con lui è appunto cominciata questa avventura e ricordo di questo abbiamo voluto dedicare una mostra in collaborazione con il comune di Pordenone che verrà allestita al Palazzo Ricchieri, Museo Civico d'Arte, inaugura il 6 di dicembre e proprio in quell'occasione verrà presentata una nuova ceramica di Mario Moretti che diventa anche il contenitore della grappa Pagura, quindi spirito della natura e spirito dell'arte in un connubio che speriamo abbia bella fortuna, buona fortuna.